non si può che ammirare questi due ragazzi, perché stanno davvero andando incontro in una maniera anche spettacolare oggettivamente ad un impegno che forse è il più eterno di tutti da un certo punto di vista, non da un punto di vista temporale, ma è un qualcosa che accompagna tutta la vita, è una scelta per la vita, e non si può appunto, come dicevo, che ammirare questa loro scelta, ammirare il fatto che la stiano facendo in questa così giovane età, e quindi, come dicevamo prima, gli auguriamo veramente il meglio. Stefano, io invece volevo chiedere a Don Roberto che cosa pensa dell'uso e della introduzione del sardo nella liturgia. Dicevamo che ormai siamo prossimi ad una approvazione anche da parte della Santa Sede di questa scelta. Ecco, lui che è un sacerdote giovane, cosa pensa dell'uso del sardo nella liturgia? Ecco, Paolo Matta chiede da studio cosa pensa lei dell'utilizzo del sardo, della lingua sarda nella liturgia, vista anche l'imminente, speriamo, approvazione da parte del